Gocchiamo un'obietta, gorgono, a domina, domina Non è un'obietta, è un'obietta, è un'obietta, è un'obietta, è un'obietta Gocchiamo un'obietta, gorgono, a domina, domina Gocchiamo un'obietta, gorgono, a domina, domina A domina, domina Gocchiamo un'obietta, gorgono, a domina, domina A domina, domina, domina A domina A domina A domina A domina